Ha inseguito l'ex fidanzata da Cava dei Tirreni fino a Salerno, dove la donna ha chiesto poi l'intervento della polizia. Quando l'uomo di 50 anni ha visto gli agenti, ha tentato di allontanarsi, ma è stato bloccato, portato negli uffici dove, dopo la denuncia presentata dalla donna, è stato arrestato. Si trova adesso ai domiciliari con l'accusa di atti persecutori. La donna, uscita di casa dopo aver percorso alcuni chilometri in direzione Salerno, ha avuto la certezza di essere seguita dall'ex, già in passato colpito da un provvedimento di ammonimento del questore per stalking. Poi ha chiamato il 113. Un operatore della sala operativa della polizia ha tranquillizzato la donna, che nel frattempo si è diretta in via Sant'Eremita, in pieno centro a Salerno, nei pressi proprio degli uffici di polizia. L'uomo, come si diceva, già colpito da un ammonimento per stalking, ha continuato a tenere condotte moleste nei confronti dell'ex fidanzata, provocandole un perdurante stato di ansia e paura. Si tratta soltanto di uno degli interventi effettuati dalla polizia nella giornata di ieri a Salerno. Infatti, nell'ambito dell'intensificazione dei servizi di prevenzione e controllo del territorio disposti dal questore, in particolare in occasione dell'evento Luci d'Artista, in collaborazione con la Polizia Municipale, sono stati emessi 6 provvedimenti di divieto di ritorno nel comune di Salerno per la durata di 1-3 anni, un provvedimento di divieto di accesso alle aree urbane, DASPO urbano, per la durata di 6 mesi. I provvedimenti di divieto di ritorno sono scattati a carico di 2 donne italiane e 4 uomini, di cui 3 di nazionalità rumena senza fissa dimora. Alcuni con numerosi precedenti per reati contro il patrimonio, che si sono intrattenuti in pieno centro, nelle zone più frequentate, infastidendo i passanti con insistenti richieste di denaro, in particolare all'uscita dai negozi. Il DASPO urbano invece, nei confronti di un quarantenne di Salerno che ha continuato a svolgere attività di parcheggiatore abusivo sulla lungomare Colombo.